E' tutta colpa della rosa? Eh, rosa, cioè che poi ci ha mollato nella quarta Che poi ti molla lì, c'è uno scopo Ma sì, sì, davvero Il mio primo meeting, ma non le ho fatte tutte Mi c'è rubato, ero solo io Io non ho paura Io non ho paura Io non ho paura Io non ho paura Dopo Limonto, dopo Limonto Cecilia Davos Dopo Limonto Cecilia Davos Insomma, sono quelle 15 facce Quelle 15 noi mettiamo Con qualcuna ne vuoi entri? Sì, lo so, lo so Lo so, lo so, lo so, lo so, sì Ma le ho riconosciute In tanti occhi Lo so, lo so, lo so, lo so, lo so, lo so, sì E va bene E va bene, tu a Patti Dove è Patti? No questa? Non parla? Questo ormai l'abbiamo... Basta Basta, abbiamo fatto fuori tutto Comandiamo noi, facciamo tutto noi, basta Ecco Ciao a tutte Grazie di aver partecipato a questo meet Io parlo delle cose tecniche Dei contenuti Parla a Napoli Parla a Polimena Parla a Polimena Non capire Io non ho La mela del peccato Aspetta No, non vengo alla pareglia Hai fatto un passo avanti Ho fatto un passo avanti, sì Sono visibile, è molto visibile Sei visibile La mela del peccato Volevo dire tante cose Per esempio Che visibilità Nel senso ampio Visibilità per noi Perché ci guardiamo in faccia E ci riconosciamo E diciamo Guarda quella muschia Gli ha dato una battuta Perché il cameriere mi ha detto Ci sono due di voi già sedute Ho detto Guardi che non sono due di noi Siamo tutte qua E ho detto Vado a vedere Io non Ho detto Sì, sono due di noi Quello che non puoi vedere Io non ho paura Di quello che non so spiegare Di quello che ci cambierà E' tutta poi per le rose Eh, rose E poi ci ha mollato nella quarta Sì, sono due di noi Sì, sono due di noi Sì, sono due di noi